3, 2, 1, 2, 1... Assurdo, assurdo, assurdo... Per tutti quei chilometri che ho fatto per te, internazionale devi vincere, e per la gente che ama soltanto te. Per tutti quei chilometri che ho fatto per te, internazionale devi vincere, e per la gente che ama soltanto te. Per tutti quei chilometri che ho fatto per te, internazionale devi vincere.